Ustica Il susseguirsi di soli l'estate La successione del sole e le sue estati Tutti i soli Il solo, il sole di soli Divenuti ormai osso, capaglio e lionato Nubi tempestose di materia raffreddata Pugno di pietra, pegna di lava, ossario Non terra nemmeno isola Rube derubata, pesca petrosa Goccia di sole pietrificata Di notte so del respiro delle cisterne L'ansico dell'acqua dolce Turbata dal mare L'ora è tarda È rigata di verde E il corpo scuro del vino Assopito nelle giare È un sole più nero E più fresco Qui la rossa della profondità È un candelacro di vede rosee Acceso in fondo al mare A terra il sole lo spegne Palli da trina calcarea Come il desiderio inciso dalla morte Rocce color zolfo Alte pietre aduste Sei al mio fianco I tuoi pensieri sono dorati e neri Se allungassi la mano Spiccherei un gran po' di verità intatte Giù tra le rocce scintillanti Va e viene il mare pieno di braccia Vertigini La luce si in abiss Guardai il tuo viso Mi affacciai sull'abisso Mortalità E Trasparenza Ossario Paradiso Le nostre radici annodate Nel sesso Nella bocca Spatta Della madre Sepolta Giardino Di alberi incestuosi Sulla terra Dei morti Di alberi incestuosi Applausi Grazie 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 a tutti.